cammina e cammina ci sono secoli di marco monaro cammina e cammina ci sono secoli divenuti olivi e pinni sopra il dorso delle ere geologiche e tutto è come prima un sentiero il tuo che raggiungi ma non si separa sempre ogni cosa accogliendo con la inquietudine della capra e l'unità del muro avanti dietro lassù il paese delle chicone pieno di uova bianche i bambini da riportare a casa qual giù il mare padre dei ciclopi con il suo grande silenzio le sue correnti coi suoi crepati senza occhi e davanti questo sentiero infinito grazie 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 grazie